Musica Non si mette se prende a me Musica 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 Ma Sono di nuovo a 10, sono 11 ore Vale, volevo col cecchino però prima, vabbè incazzata Ma vuoi già tirare? Ah no, me ne mancava Oh Maria, salva da ora Che vuoi venire a fare dopo DNA? Grazie a tutti Grazie a tutti. Oh, oddio, pensavo erano già morti. Prendiamo una bandiera. Sono quasi scarico la batteria. Oh, oddio. No, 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 non ho disabilità. No, io mi saferò ammassare il lato retto. Boh. 167 28 29 29 30 32 33 33 33 34 35 35 36 36 36 37 37 37 38 38 39